Ciao a tutti, benvenuti sul mio canale. Questo è il primo video tutoriale con il sito Globelande. Come vedete mi hanno mandato questa fustella. Serve per creare orecchini in belle ed ecopelle. Io proverò ad utilizzare altri materiali come la gomma eva, cartoncino e stoffa. Vediamo quale materiale riesce a tagliare questa fustella. Innanzitutto ho pensato di utilizzare questa gomma eva, è tutta luccicante, gli strassi. Per evitare di sprecare materiale io ho tagliato 2 pezzettini per ogni orecchino. Siccome voglio utilizzare questa fustella, ho preso la misura, quindi così evito di sprecare il materiale. Poi pure voglio utilizzare quest'altra fustella da mettere sopra quella più grande, e per questa fustella utilizzerò un materiale diverso. Adesso io metterò un pezzettino di nastro adesivo di carta, così non si sposta il pezzettino di gomma eva. Ecco, io ho messo il nastro adesivo di carta sopra la gomma eva. Adesso la metto sopra la Baby Shot. La metto al contrario, metto sotto. Ecco, si sono tagliati. Ecco, li tagliate molto bene. Adesso vado a fare un buchino. Utilizzo questa foratrice che ha il foro molto stretto. Ecco i fori. Adesso le vado a montare. Ecco, io ho assemblato l'orecchino, ho messo un anellino dorato di 6 mm, poi quello più piccolo di 4 mm e infine la monachella. Poi ho preso questi bottoni adesivi che li ho comprati in un negozio di cinesi. Ho messo quello nero nella punta, poi questo che è più piccolo al centro e un altro più piccolo
piccolo bottoncino e in fondo comunque c'è la colla, ma io per sicurezza ho messo la colla con il tubetto. Assemblo un orecchino assieme a voi. Ecco, adesso metto l'anellino più piccolo, chiudo, mi aiuto con 2 pinze, stringo bene, apro l'anellino più piccolo, sempre aiutandomi con l'altra pinza, e inserisco la monachella. Chiudo. Adesso vado a incollare i bottoncini. Uso questa colla che è adatta ad incollare tessuti, legno, alluminio, gomma, pelle, vetro, cemento, ceramica, metallo, sughero, triciolato, eccetera. Questa colla mi sembra di averla comprata in un negozio di cinesini. Vediamo. Taglio un poco con l'adesiva. Mi aiuto con uno stuzzicadenti. Adesso vado a incollare quello dorato. Adesso quello più piccolo,
bisogna fare in fretta perché la colla subito secca con il caldo che fa. Ecco. E abbiamo il paio di orecchini. Poi ho fatto un altro paio di orecchini. Ho sempre utilizzato la gomma Eva nera e ho utilizzato questa fustella più piccola con le frange. Per quanto riguarda la parte superiore ho tagliato questa fustella con questo materiale, con questa gomma Eva, sarebbe questa qui. L'ho tagliato, ho fatto i buchini assieme. Questa è la fustella, quella con le frange più piccole, e questa la rombo. Quindi ho fatto i buchini assieme per non far rigirare la parte superiore e gli ho messo un goccino di colla con la pistola a caldo. Poi ho incollato questi strass adesivi sempre con la pistola a caldo, li ho tagliati e gli strassi, quelli centrali, e ho messo con le due punte sopra e sotto. Poi invece per quanto riguarda, e quindi li ho tagliati così, e questi sono rimasti senza punte. Questi senza punte e li ho inseriti uno a destra e uno a sinistra, sempre con la colla a caldo. Ho messo l'anellino di 6 mm color argento, un anellino piccolino di 4 mm e la monochella di color argento. Poi, terzo paio di orecchini, ho utilizzato la fustella con le frange più grandi, sarebbe questa è quella più piccola e questa più grande. Poi pure per la parte superiore ho tagliato questa fustella piccolina a rombo, pure qua è non collata. Questa è quella più grande, l'ho incollata, quindi questa l'ho ritagliata, e per fare questa parte superiore ho utilizzato questa gomma Eva, questo foglio di gomma Eva. Questo foglio di gomma Eva, dal retro c'è un foglio adesivo, si toglie, quindi rimane la gomma Eva adesiva. Infatti io l'ho attaccato senza mettere la colla. Poi ho attaccato questi piccoli strassi. Sono strassi piccolissimi, penso che siano di 3 mm. Ho attaccato questi strassi con la colla a caldo. Sono questi.
sono proprio più piccoli tutti. Questi li ho comprati dai cinesi. Quindi la prima fila ho tagliato 6 strassi, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quindi il sesto strasse l'ho messo al centro. Poi per quanto riguarda il lato destro, invece ne ho tagliati 5, 1, 2, 3, 4 e 5, in modo che il sesto viene al centro. Questo è il codice della fustella che ho utilizzato. E vi ricordo che nell'info box metterò nuovamente i codici degli articoli che mi hanno mandato e più i link del sito. Vi ricordo che la Globeland offre a tutti noi uno sconto di $5 da spendere su un ordine di minimo $40. Quindi il codice coupon è Anna5. Io per oggi ho finito, vi saluto e vi ricordo che la prossima settimana pubblicherò il secondo video tutorial in collaborazione con la ditta Globeland. Ciao ciao, ci vediamo la prossima volta.